è di marco masini la canzone che ha vinto l'edizione 2021 dello zecchino d'oro si intitola super babbo e il cantautore toscano la scritta insieme a emiliano cecere e veronica rauccio a interpretarla la piccola zoe di nove anni di impruneta in provincia di firenze masini molto felice per la nuova esperienza fatta e per la vincita di zoe ha commentato è un'emozione che mi porterò sempre nel cuore grazie a tutto lo zecchino d'oro è stato davvero un grande onore al secondo posto si è classificata una canzone composta da un illustre collega di masini ovvero claudio baglioni autore della musica di ci sarà un po di voi il cui testo è stato invece firmato da maria francesca polli